Mi prepari la cena, amore? Ah, come non detto, bastava anche un no, The Stanley Parable 2. Oh! Ok, stiamo facendo le cose molto in grande quindi stavolta. L'abbiamo trovata, la 1 di 6, ottimo. Beh, perché dovrei cadere in una buca all'infinito? È la cosa più stupida del mondo? No! È proprietà di Stanley, ci ha messo l'etichetta. Signori, prima di andare in ufficio sapete molto bene che il gioco mi chiede di impostare l'ora attuale. Nello scorso episodio il narratore, non lo so, forse lo sviluppatore stesso mi ha fatto i complimenti perché imposto sempre regolarmente l'ora. In realtà credo che questo parametro non abbia il benché minimo senso, non ha nessun impatto sul gioco. Cosa succede se me ne sbatto altamente il cocchio? Oh, hai impostato l'ora sulle 12, mezzanotte, eh? Dopo il mio bel discorso su quanto io fossi rimasto colpito dal fatto che tu non avessi lasciato le 12, adesso lo fai. Non so bene come prendere questa cosa, o forse le 12 antimeridiane, sapete che gli americani usano il sistema, vabbè, con la 12, vabbè. Sono il tuo orario preferito? Davvero ti piacciono le 12 AM? Perché se sì, beh, diciamo solo che ho passato parecchio tempo ad arrabbiarmi con chi impostava le 12 AM. Li ho forse ingiustamente denigrati per il loro amore per le 12 AM? Beh, forse sì. Decidiamolo con un cursore scorrevole. Quanto è ingiusto disprezzare chi ha le 12 AM come orario preferito? Vabbè dai, diciamo che è molto ingiusto, non dovremmo disprezzare nessuno. No, siamo delle persone orribili. È giustissimo, santo cielo. Sai, posso dire che indipendentemente dal fatto che ora sia davvero mezzanotte o meno, mi sto divertendo un sacco a settare queste impostazioni. Sento che sto imparando di più su di te e su come ti piace che le cose siano impostate. È bello raccogliere dati. Ah, quanto vorrei avere più cursori scorrevoli. Quelli che ci sono li abbiamo visti tutti. Forse posso inventare nuovi cursori per raccogliere altri dati su di te. Non dovevo impostare le 12, non è iniziato il gioco che già mi sta rompendo i maroni. Non dovrebbe essere troppo difficile, ma sì, fammene mettere su qualcuno. Dovrebbe essere tutto pronto per la prossima volta che carichi il gioco. Oh no! Non dovevo farlo, dannazione. Ok, ritorniamo in partita. Ho in mente un po' di cose. Ammettiamolo, mi sono comportato molto male negli scorsi episodi con il nostro amichevole narratore di quartiere. Quest'oggi, come prima cosa, vediamo di rispettare il suo operato, il suo lavoro. E pertanto andiamo al finale, quello standard. Sì, poi ci vediamo il nuovo contenuto. E dobbiamo ancora vedere cosa ci attende qualora scendessimo le scale. Aspetta, qual era il codice? 2845. Vediamo se riesco a inserirlo prima che il tizio si metta a parlare. Corri Stanley, corri presto. Vabbè, Stanley non sa correre. 2845. No, aspetta, ho sbagliato di inserire il codice. 2845. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. E non si offenda. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming new age music. Ah, mi costringe ad attendere il bastardo. Se l'è legata al dito. Dai, che stavo seguendo la storia una volta tanto. A te piace tanto la storia? Ho trovato del vinello. Del Chianti? Dove sono le fave e il fegato, santo cielo? Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. Ah, grazie, mi mancava la luce, scusi, non sapevo dove andare, porti pazienza. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Che poi Stanley stesso non ha capito quale lavoro facesse. Ok, non siamo mai andati oltre questo punto, perché negli scorsi episodi lo abbiamo trollato di brutto. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Però se mi metti la fuga qua in parte, è normale che uno poi gli viene la voglia. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Ok, magari evitiamo la morte violenta, better of it and realized he simply had too much to live for. Non so se mi sta perculando, ma nel dubbio seguiamo la sua narrazione. Dove sono finito? Buongiorno. Ok, possiamo accendere le luci finalmente e olè! The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Tecnicamente ci siamo stati quando ci ha spoilerato il tutto la linea dell'avventura. Eravamo lassù, se vi ricordate. Ma vabbè, dettagli, questo gioco ha la capacità di spoilerarsi da solo.
Ok, possiamo finalmente accendere le telecamere. Now the Pam monitors pam jumped to life, pam. their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Quindi c'erano circa 600 dipendenti in sto posto. Peraltro c'è uno schermo che era senza numero, facciamo finta di nulla. Non ci sono altri interruttori che possiamo premere. Quindi per tutto questo tempo ci hanno controllato e spiato. O mi hanno, perché sono abbastanza sicuro di essere l'unico dipendente. Forse sono la cavia di un malvagio esperimento. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? È interamente possibile. No, he refused to believe it. He couldn't Pirata? accept it. His C'è un own pirata? life in someone else's control? Never. No! It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? Ok, abbiamo raggiunto una nuova struttura. Buongiorno. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. Ok, signore, non per criticarla, mi ha detto che la trama principale era qualcosa di incredibile e via dicendo. È un po' banalotta, Fino adesso mi aspettavo qualcosa di più entusiasmante. E peraltro, se notate bene, ci sono diversi computer che permettono probabilmente di attivare il controllo della mente, che per adesso è offline, quindi tutte le boiate che ho pensato erano mie, non posso dare la colpa a nessuno. Ci sono un sacco di interruttori colorati, pulsanti numerati, e chi più ne ha più ne metta. Tuttavia la struttura non ha corrente, che penso mi, vediamo di riattivarla. Oh, buongiorno. Con che grande schermo non me lo dici? Qua ci si vedono i big filmoni, santo cielo. E ci sono 2 interruttori che ci attendono. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. Dobbiamo liberare tutti i nostri colleghi, quindi lo spegniamo! Ho fatto la coda giusta, vero? Era quello che voleva, signor narratore? Buongiorno. Forse abbiamo ottenuto veramente un bel finale. Lui l'aveva detto che non era contro di noi. And a rising chill of uncertainty. Was it over? Speriamo. Me ne voglio andare da questo posto. He had won. Davvero? He had defeated the machine. Unshackled himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Molto Stanley lentamente. reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? Non me ne frega. How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him. Oh, bravo For it was narratore, hai not narrato il knowledge giusto una and volta power tanto. that he Buongiorno. had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. Oh, molto No longer would profondo. anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. Dove poi eravamo, Perhaps scusate? the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Posso per davvero? Quindi il narratore non ha mentito. Aveva davvero un finale positivo per noi. Ho paura di scoprire cosa ci attenda fuori. Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. C'era un finale Stanley positivo. was happy. Ma come? Ma cioè te lo fanno apparire come un rompimaroni. È ovvio che la prima cosa che fai è disobbedirgli, perché lui ti controlla la vita. E invece no. C'era la possibilità di scegliere di andarsene fin dall'inizio. Cioè non abbiamo ottenuto risposte su ciò che accadesse all'interno di questa struttura, ma chi se ne frega, dico io, no? How long was I sitting there?
Stanley wondered to himself. Minutes? Days? Centuries? Did something crucial happen while my senses were turned? He made a note to be more careful with time from now on. Wow, stanno anche cambiando i discorsi introduttivi. Allora, se non ricordo male, riavviando più volte la partita, prima o poi Stanley si dovrebbe ritrovare in un altro corridoio. Cioè, l'ufficio è lo stesso, ma dovrebbe esserci un corridoio azzurrino, bluetto e via dicendo. Però è randomico, è tipo una possibilità su 1 milione. Ok, ho riavviato la partita per più o meno 5 minuti, ma non è accaduto nulla. Probabilmente quando il gioco si riavvierà da solo accadrà per l'appunto quella storia delle pareti blu e via dicendo. Sì, tra poco ci andiamo. Allora, cosa possiamo fare di bello quest'oggi? Ho una mezza idea. Questa volta andiamo di ribellione e saliamo addirittura sull'ascensore. No, non sto scherzando. Voglio cercare di fare il bravo bambino, ma sulla storia alternativa. Se vi ricordate, il narratore ci diceva che lei ci stava aspettando. A quanto pare c'è una donna nella vita di Stanley, chi l'avrebbe mai detto? That's her, Stanley. You need to be the one to do this. To reach out to her. Sì, ma che stanza seria però, Place your faith in another. Then pick up the phone. Ciao tesoro, sto tornando a casa. Scusa se sono stato al lavoro per non lo so quanti anni, ma vabbè, dettagli. Ah, anche casa mia ovviamente al numero 427. Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just pulling the bread out of the oven. Oh, ok. All right. Non dar fuoco alla casa, tesoro, che già normalmente cucini di M, ma vabbè, dettagli. And tell me all about your Questo non era un buon segno. Gotcha. Me ne vado, non posso andarmene. Did you actually think you had a loving wife who'd want to commit their life to you? I'm trying to make a point here, Stanley. I'm trying to get you to see something. Sei un Come bastardo. inside. Let me show you what's really going on here. No, me ne voglio andare. Sorry. Porco cane. My story now. No, le citazioni quelle belle. L'ho capito adesso, tesoro. Ciao, amore. Perché ci sono tutti gli oggetti dell'ufficio qua dentro? This is a very sad story about the death of a man named Ma no, ma perché? Aspetta, non posso neanche andarmene. Buongiorno, impiegato 427. Premi Z sul dispositivo tastiera. Va bene, padrone. Stanley is quite a boring fellow. Ma perché? He has a job that demands nothing of him, and every button that he pushes is a reminder of the inconsequential nature of his existence. La cosa triste è che questo manichino è la cosa con più tette che ho visto nell'ultimo periodo, ma vabbè, dettagli. La tristezza? Look at him there, pushing buttons, doing exactly what he's told to do. Non è che ho molto altro da fare, sono bloccato. Now he's eating lunch. Now he's going home. Now he's coming back to work. One might even feel sorry for him, except that he's chosen this life. But in his mind, he can go on fantastic adventures. From behind his desk, Stanley dreamed of wild expeditions into the unknown, fantastic discoveries of new lands. It was wonderful. And each day that he returned to work was a reminder that none of it would ever happen to him. Perché ce l'ha con me? Prego, premi O per guardare la TV. Quale TV? And so he began to fantasize. Oh no, è diventato un about his own orologio. job. First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the Quindi earth. è tutto nella mia testa? The thought excited him terribly. Premi I per passare del tempo coi ragazzi. Ma non conosco nessuno in ufficio. So he went further. He imagined that he came to 2 open doors and that he could go through either. At last, choice. Ah, sono messo It così male, barely quindi. even mattered what lay behind each door. The mere thought that his decisions would mean something was almost too wonderful to behold. Tesoro, non mi guardare in quel modo, so che mi stai giudicando. Mi prepari la cena, amore? As he wandered through come this non detto, fantasy bastava anche un no, world, he began to fill it with many possible paths and destinations. Down one path lay an enormous round room with monitors and mind control. Ma mi sta spoilerando la trama. Ormai lo sappiamo. Weaved in many directions, and down another was a game with a baby, and he called it the Stanley Parable. Non me lo sono inventato, giuro, non sono impazzito. Dobbiamo raccontare una storia ai tuoi figli. Ma ho dei figli, peraltro. It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it again, and then again, and again, over and over, wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this free. Surely there's an answer down some new path, mustn't there be? Perhaps if he played just one more time.
No, prego, mi lasci andare. Premi Z per dire a tua moglie che l'ami. Tesoro, ti voglio tanto bene. Non mi abbandono. Porco cane, mi ha abbandonato la How could there bastarda. possibly be? In reality, all he's doing is pushing the same buttons he always has. Nothing has changed. The longer he spends here, the more invested he gets. The more he forgets which life is the real one. Ok, signori, a sto punto direi che è giunto il momento di andare a dormire. Chi si è visto, And si è I'm trying visto? to tell him this, that in this world he can never be anything but an observer. That as long as he remains here, he's slowly killing himself. But he won't listen to me. He won't stop. Here, watch this. Stanley, the next time the screen asks you to push a button, do not do it. Ma se non lo faccio non posso andare avanti con la trama. Ma... E rimane la schermata fissa così. Ci muoio di vecchiaia, porco cane. Devo premere U. You see? Oh. Can he just not hear me? How can I tell him in a way that he'll understand that every second he remains here, he's electing to kill himself? How can I get him to see what I see? How can I make him look at himself? Ti prego, premi C per non mettere niente in discussione. Accetto passivamente la mia vita e il mio ruolo in tutto ciò. Signore, la prego, guidi la mia vita da questo momento in poi. I suppose I can't, not in the way I want him to. But I don't make the rules. I simply play to my intended purpose, the same as Stanley. We're not so different, I suppose. I'll try once more to convey all this to him. I'm compelled to. I must. Perhaps, well, maybe this time he'll see. Maybe this time. Ragazzi, non andate mai contro il narratore perché si vendi... No! And Stanley pushed a button. I Perché? tried again. And Stanley pushed a button. And I tried. No! Quindi alla fine si conclude comunque col mio decesso. Bastardo schifoso. Tutto perché gli hai rovinato la sua bella storia con i monitor e tutte cose. Ok, è altresì vero che in quel caso molto probabilmente sarei vissuto. Ma sconoscendolo avrebbe messo, non lo so, un drago o un uragano ad attendermi al di fuori del megaportone. Wait, Stanley thought to himself. Am I sure that the orders stopped coming in? È una domanda How is that legittima. possible? They never stopped. Surely I was mistaken. Beh, io in ufficio non ci torno. Abbiamo il nuovo contenuto che ci attende. Sì, abbiamo ancora una marea di vecchi finali. Ma vabbè, dettagli. Però ero curioso, c'è un nuovo contenuto, quindi. Oh, good. You noticed my sign. Difficile non Yes, notarlo. I have something very exciting to show you. Guardi, mantengo le mie aspettative molto basse, onestamente, perché ci sono altri carrelli, vi dicendo. Ci sono altri Stanley? Ma siamo qui dell'altra volta, avanti. Vediamo un po' cosa si è inventato. Mi deve stupire, buon uomo, per favore. Ripongo molta fiducia nelle sue abilità. You see, Stanley, I've been reflecting on the Stanley parable and about how roundly disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. Un pochettino, The ma original vabbè. Stanley parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra deluxe nonsense. I say we take it one step even further. Sta succedendo, buongiorno? Which is why I'm very proud to announce for the first time ever the Stanley Parable 2. Oh! Ok, stiamo facendo le cose molto in grande quindi stavolta. Non me l'aspettavo. Yes, you see, isn't this far superior to a measly re-release with a few minor In additions? effetti. Think of all the new territory we'll cover with a fully fledged sequel. An entirely new experience, built from the ground up. Why, there are so many possibilities. It could go in so many different directions. This is what fans have truly been asking for. Si sono dati veramente da fare con la pubblicità e il resto. Complimentoni. Sono molto ma molto fiero di lei. Parable 2 is just so much catchier than Ultra Deluxe, don't you think? Ultra Deluxe? What does it even mean? But the Stanley Parable 2, now that's an artistic statement. Vedo che ha una leggera fissazione con il numero 2, It screams progress and innovation and long-term franchising potential. Che spettacolo! Ok. Vediamo un po' che cosa si sarà inventato per davvero. Perché fino adesso sì, ok, bello l'ufficio, bella la pubblicità e via dicendo. Però si deve impegnare decisamente molto di più. Guarda, studi per fare il nuovo logo. Sembra un po' Red Dead Redemption 2 il secondo, Però sì, approvo, il logo nuovo mi piace proprio una cifra. Le doppie porte, belle. I haven't quite nailed down what exactly the Stanley Parable 2 is. Ecco, questo non è un buon segno. But let's take a look at some of the features I've been developing for it. I figure that if I can loosely organize a handful of interesting concepts,
that surely the game will sort of naturally spring up around them. Non ne It'll sono all proprio work itself sicuro. out. Game development is much more of a fuzzy magic than anything scientific or logical, really. Perché c'è un autobus con scritto nuovo contenuto? Ah, perché porterà qui gli spettatori e loro potranno vedere quale sarà il nuovo contenuto. Maronna, quel 2 letteralmente dovunque. Oh, ho capito, stanno cercando degli investitori perché serve il denaro per sviluppare il gioco. Giusto, giusto. Facciamo come ho detto le cose in grande. Vediamo di raccumulare una grande quantità di denaro per un grande progetto, per un grande, oh mio Dio, sequel. Complimentoni. Go on, try out some of the new features. Quanto è grande sto posto? Un pulsante che dice il nome del giocatore che sta giocando. È qualcosa di assurdo. Il secchio che ti rassicura. Come il secchio che ti rassicura? Ok, i miei neuroni stanno cercando di comprendere. Perfetto, allora vediamo di valutare una novità alla volta. Partiamo dal bottone, che non mi pare effettivamente una funzionalità così avveniristica. For the Stanley Parable 2, I asked myself, what do players really want? And of course, the first and most obvious answer is that they want to be individually recognized and validated as people. Hai ragione, in So with that effetti. in mind, my first addition to the game is this button which speaks the name of the person playing the game. Isn't that wonderful? Pensate che figata se sapesse il mio vero nome, il pulsante. E può trovare il mio nome, perché ci sono dati nel computer e tutte cose. Ok, o dici il mio vero nome o dici TheLoneGamer, accetto tutto. Jim. No, non mi chiamo Jim. I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. È un po' But of limitato, course, in the final game, this button will say your name, whatever name that is. Here, let's have you roleplay as Jim to really simulate the full experience of this feature. Ma perché? Ma no! I promise you'll love No, it. per favore. Okay, here we go. Let's take a deep breath, clear your mind, forget whoever you are, and simply become a person named Jim. Ma non conosco nessuno che si I chiami want you to Jim. imagine yourself living as Jim, sleeping and waking as Jim, falling in love and being heartbroken as Jim, seizing all of the world's possibilities as Jim, and as Jim watching your dreams crumble into dust. Ho capito dove vuole andare a parare questa storia, eh. Are you really, truly Jim right Sì, now? sono Jim, a posto. Whoa, hold on. I wasn't finished setting up the backstory. Ah, if you don't properly no. roleplay as Jim, then you'll never understand the impact of this button. Ok, Otherwise, voglio it's stare al just a gioco. stupid button that says somebody else's name. È quello che è alla fine. Okay, we're doing it again, and this time let me finish first. Ah, mi posso suicidare, per favore? Now, allow yourself to become Jim. Sì, va bene. Imagine yourself driving to work as Jim. Non ho la playing patente, ma thrifty vabbè. on the weekends as Jim. Staying up all night for a popcorn and horror movie sleepover as Jim. Developing a crippling substance addiction. Ma no, ma cosa? Ma come? Rediscovering yourself through fringe religious groups as Jim. Sicuramente ci sono And altre finally, soluzioni. Dying a slow death at an old age, surrounded by members of your cult as Jim. Jim ha vissuto una vita molto piena ed So, emozionante, Are eh. you really, truly Jim right now? Molto, molto If Jim. so, then please step forward and press the button. Mi sento un sacco Jim in questo momento. Dove sono le droghe, peraltro? Ma vabbè, dettagli. Jim. Yes, you see. Wow. What a rush. That was you. The button described you. Do it again. Do it again. Ah, santo cielo, è che ho i membri del mio culto che mi stanno aspettando. I telonisti, i teloniani, chiamatemi come volete. It hits even harder the second time. Wow, If proprio this were the davvero only un'emozione new feature unica. in the Stanley Parable 2, it would still be worth the money. No. Let's take a break from the Jim button. I'm too emotionally drained from all of this personal validation. Comincio a sentirmi un po' truffato, signor narratore, eh. Vediamo I un po'. suppose I could allow only people named Jim to play the Stanley Parable. Mi pare una 2. buona idea. That would actually save me the work of finishing this feature. È un'idea. Qui è la zona riservata alla stampa e dicono di non fare screenshot. Perché? C'è qualche funzionalità nascosta? Qualcosa di geniale. Aspetta, ma quanta roba hanno aggiunto? Il cerchio del salto, il buco infinito. Oh, ma là c'è tanta roba. Oh mio Dio. Ma sto posto è enorme. Guarda che roba. C'è pure la cartina. È così grande che serve una cartina. Oh mio Dio. C'è una gigantesca statua di Stanley. Sarò onesto con voi, non è la statuina più bella che io abbia mai visto. Tuttavia, un pensierino ce lo farei. Voglio l'action figure di Stanley adesso. Vediamo un po' se la vendono da qualche parte. Che succede? Buongiorno. Collectibles. Now it's a real video game. In the Stanley Parable 2, you'll run around gathering up these miniature Stanley figurines. And what's truly innovative
is that there will be no reward for collecting all of them. Ma che fregatura! For the intrinsic joy of watching a number go up, you simply collect all of them and then you move the hell on with your unremarkable life. Ma è un pezzo di erba! Cioè, voglio dire, lo fanno per completismo e via dicendo, per platinare i giochi e tutto il resto. Qui no, lo fai ma non avrai nessuna ricompensa. Cioè, se lo vuoi fare bene, se no ciccia, tanto hai una vita di M comunque. Yay! L'abbiamo trovata, la 1 di 6, ottimo. Dove saranno le altre 5 adesso però? Ah, ed eccomi ritornato all'uscita. Così. God, it really is the worst when you collect everything in a video game and then they give you a big fancy reward for it. Absolutely tragic. Ok, da questa parte invece ti danno gli achievement in maniera semplice e quasi gratis. Ma, cioè, là non mi dai nessuna ricompensa e qui invece le ottieni facilmente senza dover lavorare. Tutto qua, devo solo tirare una leva. Ok, sembra abbastanza fattibile. Something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Ah, sì, well, mi ricordo. I'm developing a technology to simply give you the achievement. Yes. You see, you'll come to this lever and when you pull it, the achievement will be given to you. It's as simple as that. Posso provare, quindi tiro la leva ye. Vai! Okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Oh, ma dai! Right now, the achievement is still fully broken. I'm not a wizard, Stanley, but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous fans all over the world who have been uproariously demanding this feature. Gamers, we hear you, and I promise it will happen. Se la tiro abbastanza forse si apre. Niente da fare. Comincio a pensare che questo Stanley Parable 2 possa essere una leggerissima truffa. Tante promesse, ma pochi risultati. La porta rossa? No, cos'è? Avevo visto una roba rossa e ho detto magari ci sono segreti nascosti. Oh, ve lo garantisco che ci sono segreti nascosti. Ok, passiamo alla prossima parte dell'esposizione. Aspetta. Nessuno screenshot. Cosa c'è qua dentro? Buongiorno. Ok, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration, like balloons. È una boiata assurda. I'm on Get Well Someday and Happy 12th Birthday. Which would you go with? Sono sicuro che ci fossero altre scelte per quanto riguarda i palloncini, ma non ho una nipote di 12 anni, quindi premiamo questo e tanti saluti. You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted all along. Oh, ma dai! Happy 12th birthday, step-niece it is. Ah, che peraltro è nipotastra, quindi anche nipote ufficiale. Lasciamo stare. Maybe I should have gone with... No! No, I've made my decision, we're moving on. Oh mio Dio. Hanno anche già cambiato tutte le foto. Ora ci sono i palloncini in ufficio, quindi? Oh ma dai. Perché sono dovuto entrare in quel cacchio di cosa? Vabbè, c'è anche il buco infinito da questa parte. Io un buco infinito lo vorrei. Vediamo quale altra boiata si è inventato il fetentone. Cosa vogliono fare? Ok. Non mi fido minimamente. Sicuramente avrà inventato qualche altra minchiata. Poi perché fa un giro così, scusate? Sembra tutto molto scientifico, ma fidatevi che non lo sarà. Stanley, here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down forever. That's right. Infinite falling. You can fall until the end of time if you like. A stunning leap forward for video games as a medium. Ok, aspetta che non vengo schiacciato dal soffitto della serie, si sa mai. Sta montando le stanze stile Portal lui, ma vabbè, dettagli. Oh mio Dio, posso entrare? No, c'ho paura. Beh, perché dovrei cadere in una buca all'infinito? È la cosa più stupida del mondo. Vabbè dai, un saltino veloce. Già non si può saltare in sto gioco. Oh, è molto profonda, questo è poco ma sicuro. Oh, buongiorno. Isn't it wonderful? One of my more ingenious concoctions if I do say so. Now then, since you've gotten to see the infinite hole, you can press the teleport button to pop back up to the top and we can continue on. No, voglio vedere dove va a finire il buco. Ormai sono curioso. È molto profondo. Now, I don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the teleport button to go back to the top. Maybe do it on the sooner rather than later. Perché ci muoio? Che succede se precipito troppo? Oddio, non mi dire che non è un buco veramente infinito. Okay, Stanley. I don't know quite how to say this tactfully, but it's possible that I slightly exaggerated the infinite nature of the hole. Is it a very, very deep hole? To be certain it is. It's an extremely Lo sapevo io. I don't want anyone to say that it isn't an astonishingly deep hole. It is. Is it infinite?
Well, that sort of depends on your definition of infinity. Mi sa che stiamo per raggiungere la fine, gente. Infinite is merely philosophical in nature. It's more of a... Ah! Okay, well, good for you. You found the bottom of the hole. Era molto profondo, Stanley. I'm a liar and a cheat and you're so clever. Look, I think the issue here is just that you're unusually fascinated by falling. What normal person actually wants to fall infinite? È quello che ho detto anch'io, I Ciccio. figured the hole was as deep as anyone would actually need. Don't you put this on me. Maybe you're the problem. Si è dato una calmata, signore? Ha finito con lo sfogo? Look, things got a little heated there. I think we both said some things we didn't mean. Why don't we just put all this behind us and agree to just call the hole mostly infinite? If that works for you, then go ahead and press the teleport button to warp up to the top of the hole and we can move on. I'll just be up here when you're ready. Ci è rimasto male? Ma scusi, mi ha promesso grandi incredibili funzionalità, per adesso sono un po' deluso. E qualcuno ci ha buttato le cicche qua sotto. Ehi, ma ti spengo io le sigarette addosso. Una tazza perfino, ho scritto nuova tazza. Era pure nuova, ok? Torniamo sopra. Now, I'm very excited to show you even more of my ideas for the sequel. Non sono proprio pienamente convinto, come ho detto. È una big truffa questo Stanley Parable 2. Ve lo dico io. Vi farò contattare dal mio avvocato. Cioè, devo prima trovare un avvocato. E i soldi per l'avvocato. E anche i soldi per la bolletta telefonica che non ho pagato sto mese. Ma insomma, in qualche modo combino. Ok, in questa zona dovremmo aver visto praticamente tutte le nuove funzionalità. Oh, il cerchio del salto lì. Però salti rimanenti You know zero. what? Let's bring the jump circle back for Stanley Parable 2 Yay! as well. Oh, wait. You already spent all your jumps the first time we saw the jump circle. Vabbè, lo resetti. Oh, well. I suppose it can just be a nice decorative piece, then. No, ma me lo resetti. Stavo premendo spazio e non è successo nulla. Ma perché ce l'ha con me? Mi manca saltare, santo cielo. Odio i videogiochi in cui non puoi saltare. C'è il negozio del merchandise. Vediamo un po'. Molto limitato. Ho visto il nuovo contenuto. Il numero 2, The End is Never the End Again, quindi di nuovo, 427 che è il numero dell'ufficio di Stanley. Mi aspettavo qualcosa di più interessante, magari un paio di magliette te le compro, non dico di no, tanto voglio dire, notoriamente l'abbigliamento del telone è molto limitato. Adesso è diventato il buco pressoché infinito, ha cambiato i cartelli, ha mantenuto la promessa. Ok. The common complaint of the Stanley Parable was that it was confusing and paradoxical. That it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. Well, I'm happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. Un secchio. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, anytime you're holding the bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. Perché? As long as you hold on to the bucket, the many disorienting contradictions of the Stanley Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance while the bucket is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually... Ecco, mi sembrava ci fosse la fregatura in qualche modo. Can you imagine what a pain in the ass that would be? Evitiamo di lavorare se possibile. Come on, give it a try. Cioè, devo prendere un secchio per davvero? Che succede? Che ho fatto? Mi prende per il chiurlo? Can you feel it? No. The glow of comfort, even in the face of crushing despair, must already be sweet. Mi faccia uscire, le tiro il secchio addosso, lo riempio di cacca e glielo tiro addosso. I believe the bucket lends you an air of charisma as well. Non è I vero! think that just holding it has made you the slightest bit more attractive as a person. Già ero brutto prima, in The effetti. benefits of the bucket seem to go on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable 2. Ok, mi apra la porta cortesemente, grazie, vorrei andarmene da sto posto. Ok, mi sento Does anyone give out awards for most enjoyable bucket in Oh, a ma video game? dai! That really should be an award if it isn't already. Ma per favore, basta, la prego. Mi faccia uscire. Sono molto soddisfatto di questo gioco, non voglio vedere altro. In verità, da quello che ho sentito in giro, il secchio, quando lo prendi, cambierà completamente alcuni dei finali e i dialoghi saranno completamente differenti per tutti i finali esistenti. No, non sto scherzando. All right. Have you seen everything you wanted to? Tutto. Ready to move on now? Sì, sono a posto, guardi. Direi che è meglio ricominciare Stanley Parable e cercare un altro finale che non sia una truffa di proporzioni bibliche. Oh maronna, cosa c'è adesso? Non è finita, vero? So, Stanley, what do you think?
Do you like all of the new features? Meravigliose, Yes, I know it's meravigliose. not exactly clear yet how exactly these features will come together as one single coherent video game, but I can feel it in my soul. It's going to work. There's definitely a good game in there somewhere. Say, let's do an experiment. No, per favore, no, I'll evitiamo. arrange these new features together, and we'll see whether or not it coheres into a meaningful gameplay experience. Che sta combinando? Ho paura di quello che sta per Are you esporci. Here it is. I give you the Stanley Parable 2. Ha radunato tutte le nuove funzionalità, tra cui i palloncini, la statuina, il buco. Well, I mean, there's potential here, right? Salti rimanenti 36, voglio andare laggiù. Never mind. Hold on, let me do a different arrangement. Okay, yes, this is much better. Ma perché vuole la mia approvazione? Version 2. Ah, c'è il doppio di tutto stavolta? Who am I kidding, Stanley? This isn't a coherent video game at all. It's a lot of gags. And I do very much enjoy creating gags, but they don't add up to anything. Ok, ce la può fare, ho fiducia I in wanted lei? more than anything to create a sequel that would capture all the magic of the first game. I wanted fans to love it. No matter how good these gags are, they won't stand on their own. They would need the structure and the gameplay of the original. Wait. Ok, ora ragioniamo, forte. I can take the original Stanley Parable and simply, well, insert a few of my new features into it. Tastefully, of course. With respect. With care for the vision and integrity of the original è una buona game. cosa in effetti? Would it possibly work? I suppose it could. But it would need a really, really tremendous title screen. A title screen that says with bold and uncompromising conviction, "This is the Stanley Parable 2. Vabbè, è una schermata iniziale, non è che cambia più di tanto. Stai per settare la partita, vero? Go ahead. Take a look. Oh no, ho genuinamente paura. Oh, l'ha cambiata veramente la schermata iniziale. Ma cosa... Oh! Carino l'effetto? Cioè, mi viene da vomitare quando fanno ste cose? L'ha fatto! Una volta tanto l'ha detto e l'ha fatto? È praticamente un lungo corridoio. Poteva impegnarsi anche di più, buon uomo. Ha messo i maledetti palloncini anche nelle cutscene iniziali. Non dico altro. E alla fine li ha fatti blu per davvero. Ok, non penso ci sia altro. Vediamo un po'. Ci saranno anche... No, ci sono per davvero, gente. Ci sono per davvero. Li hanno messi dovunque. Sono anche da quest'altra parte. C'è il secchio. Signori, c'è il secchio, non dico altro. Prendo il secchio. Stanley picked up the bucket. Tutto qua. Oh no, la porta adesso è chiusa. Non ci sono nuovi contenuti. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Ha inserito il secchio in ogni frase da questo momento in poi. Quindi davvero sono cambiati tutti i dialoghi. Vediamo un po'. Stanley needed the bucket's warmth and comfort now more than ever. Perhaps his boss's office was where he'd find answers. Beh, il secchio sta rispettando effettivamente il proprio ruolo e effettivamente consola Stanley mano a mano che va avanti. Ok, abbiamo un finale qui. Che dite? Facciamo una prova? Buongiorno. Oh, Stanley, can you feel it? Oh no, che The succede? broom closet. It wants the bucket. Ma You perché? can feel that, can't you? The aura of jealousy? It's as clear as day. This broom closet believes it deserves the bucket. Ma cos'è sta storia? Ma non è vero. Really feel it now. It's a bucket. It belongs in a broom Ah, closet. ecco That's perché, what ok, the ha broom un suo closet perché is trying to allora. say here. It's supposed to go with the other cleaning supplies. Good for you, Stanley. Don't give in. Don't hand over the bucket. Oh no, tranquillo, me lo tengo io, non lo offrite mai. Given the pressure that the broom closet is putting on your shoulders right now, but you have to be strong. This is your bucket. This is your companion and lifelong friend. Now the broom closet has the gall to imply that you and the bucket are not truly deep and lasting friends. Signori, ma oh mio Dio, ha cambiato anche questa. Il sequel è in pausa. Ah, non è un sequel. Ha cambiato tutto il bastardo. Dicevo, è andato completamente fuori di testa dopo che lo scorso episodio l'abbiamo lasciato per millenni da solo? Credo che sia impazzito, onestamente. Your relationship is purely superficial and convenient. Ma non è That your vero, life io is sai che ci so banal amiamo. and meaningless that you'd feel the same sort of kinship towards any inanimate object which happened to lay in your path in an even partially enticing manner. Well, I'd never. Go on, Io l'adoro sto Lay doppiatore. into it. Really tell the broom closet off for its demeaning comments. Expand on the wide variety of experiences you and the bucket have shared together. Okay, I've got you something which I think will help settle this debate once and for all. Here we go.
No! There. Proprietà di Now, Stanley, sir, ci ha messo l'etichetta. No more debate, no more discussion. Lo adoro sto Take our secchio. hike, broom closet, with all your meandering philosophical diatribes about the nature of cleaning supplies and their relationship to broom closets in the natural order of things. Non mi dire che se aspetto abbastanza mi dà un altro sticker. Voglio vedere se accade per davvero. All right, I've got a second sticker back No, here, non ci and I'm going to credo! slap it on as well because I think it's appropriate. Beh, giusto, eh? I feel that it works because the sticker is also a bucket. That way, if you're ever unsure whether the thing you're holding is a bucket or not, Guardi, ne ero abbastanza look sicuro down per at the adesso, sticker and eh? say to yourself, ah, it's a bucket. There really is a wide variety of applications for this sticker. No, secondo me abbiamo leso completamente la sanità mentale del narratore e ormai sta abbracciando la nostra pazzia, o non lo so nemmeno You io. know what? I could take the name calling and the dismissal of your kinship with the bucket, but now the broom closet is just giving us the silent treatment. And to be honest, I'm sick of the pettiness on display. Ha ragione, You can ha stay ragione. here all you like, but I've had it with this impetulant room of cleaning supplies. Easily the most childish such room I've ever been in. I'll see you sì, outside, and we can get on with the story about you and your bucket. Se n'è andato. Ah, porco cane, ripostiglio, hai fatto andare via il narratore. Sarei dovuto rimanere qui più a lungo? Narratore? È qua fuori? Buongiorno? Ok, lasciamolo stare, santo cielo. Voglio fare una prova. Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Guarda che il secchio non è che sta salendo, sono io che lo sto trasportando. Aspetta un attimo, rifacciamo lo stesso finale di prima, vediamo cosa cambia. Sono curioso, andiamo direttamente lì. Crushed by the weight of this revelation, Stanley may have broken down into an emotional dumpster fire, if not for the soothing presence. Ovviamente, è tutto grazie al secchio. In his darkest of hours, did the bucket's warmth and guiding light pierce the dark clouds of confusion and chaos. Grazie It secchio, would se non be ci with fossi that tu. Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Beh Was sì, the è il bucket secchio. guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Ma quando mai nella vita? Oh, una statuina! Ne ho trovato un'altra, Found vai! one of them. One of the miniature Stanley figurines. Remember, no reward for collecting all of these, only the intrinsic pleasure of a job well done. You can't buy that sort of happiness, Stanley. God knows I've tried. So, I implore you to savor each and every moment you come across one of these beautiful figurines. The elevator raced downward, plummeting towards an unknown fate. It would be all Stanley could do to keep himself together, if not for the bucket. È sempre merito del Soothing secchio him, ormai, comforting him, reassuring that in this darkest moment of uncertainty, he would be all right. The bucket is here for you, Stanley. Everything will be fine. Non doveva dirlo. Lo sa che quella è la frase che poi fa scatenare l'inferno, santo cielo. Scusate, ma se lo metto in testa e divento tipo un cavaliere, faccio il pirla, mi Stanley and the protegge. bucket walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Ok, fin qua tutto più o meno uguale. Ha solo inserito il secchio nel discorso. Vediamo un po' se nel finale il secchio Lights rose farà on an qualcosa. enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. No, il secchio non sta ipotizzando nulla. Il secchio non parla, è un oggetto inanimato, signore. Vuole che le chiamo un narratore che l'aiuti? Vedo che sta avendo un po' di difficoltà tecniche in effetti. Monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in Ma non è shock. vero. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs. The bucket had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Vedete che bel rapporto che abbiamo io e il secchio? Voi potete dire di avere un rapporto di amicizia così bello con qualcun altro? Amate i secchi, Was gente, the non bucket giudicateli under mai the più. mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No, io sto cominciando a sospettare che il secchio sia diventato il protagonista e io sia la No! spalla. He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control. Never! He squeezed the bucket tighter. His one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he and the bucket would dismantle the controls for good.
Two best friends, Stanley and the bucket, up against the world. Oh. They high-fived in a really cool way. Ma non è vero! The bucket made a sassy comment about taking down the system. Sei sempre divertente, Secchio, se non fosse per te, santo cielo. Ok, come ho detto, vediamo in che modo cambierà il finale. Magari si scopre che il Secchio era il cattivo fin dall'inizio. Ta-na-na, ta-na-na. Stanley and the bucket waited in blackness. Ok, Yes, they had done ce l'abbiamo fatta, Secchio, Stanley possiamo and the bucket fuggire? had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Ma perché? Ma no, ma Stanley evita. wanted to sneeze in every country on earth. Ma cos'è? Ma Both che of them brutta wanted to begin abitudine. watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. Perché? La cosa True, più it was a stupida simple life they dell'universo. envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. Oh, si è fermata la porta. No, aspetta, il finale è cambiato. What was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? No, no. An Incocchio. unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty. Aiuto, gente, Until finally the aiuto. truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Ma come? Ma no, ma dove? No, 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 The no, si facility richiude. itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, would go to any lengths not to part with the bucket. No, no, no. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the Ah, beh, mica un bucket. solo, meglio che nulla, Being eh. trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. E il Secchio lo avrebbe accoltellato a morte. Ok, non ce l'abbiamo fatta a fuggire. Il Secchio non mi ha semplificato la vita, l'ha complicata. Buono signori, io direi che per questo episodio ci possiamo fermare qua. Anche oggi il livello di follia ha raggiunto veramente i massimi storici e sto gioco lo sto adorando. Quali altre avventure vivranno Stanley e il Secchio? Nei commenti fatemi sapere cosa ne pensate, lasciate un bel mi piace, altrimenti vi prendo a secchiate e noi ci vedremo in un prossimo video. Ciao ciao!